Tu mi hai raccontato un sacco di cazzate, mamma, la conoscevi già? Cubra. Basta, cazzate. Ti devo dire una cosa, una brutta notizia. Tua madre non c'è più. Non è possibile. È così, mi hanno chiamato. E... com'è successo? Stavo attraversando la strada. E l'hanno investita. Cubra, mi dispiace. Da quanta che la conoscevi? Da tanto. Prima che tu nascessi. Tu e lei stavamo insieme. Eravamo innamorati. La tifa era una ragazza d'oro, molto generosa, verso gli altri. E non chiedeva mai niente a nessuno. Tu sei mio padre? Sì. Sono io tuo padre. Io... Io ti odio, sei un bastardo. Mi hai... Mi hai mentito per mesi. Mi dispiace. Perché mi hai mentito su questa cosa? Mi dispiace. Non mi do parlare, per favore. Cubra, mi dispiace. Ok. Ok. Permetito. Ok. Mi matito. No.